Signori, carissime signore, soprattutto signore, oggi veramente una sottolineatura particolare per questa festa sentitissima. Vi ringrazio molto di essere intervenuti, veramente, ed è una cosa che mi coinvolge particolarmente perché l'antica amicizia familiare con Toni Cosenza, che ci illustrerà in questa serata che speriamo rimanga illuminata, da lui lo sarà sicuramente, da loro. Lui si chiama Michele Ascolese ed è un chitarrista. Ecco, come vi dicevo, per me presenta una particolare emozione. Sono moltissimi anni che ci frequentiamo, ci conosciamo e che si intersecano di interessi della famiglia che rappresento, pittorici e artistici e musicali invece, ma anche culturali in senso lato e più esteso di Toni. E quindi sono state tantissime occasioni che, specialmente nel periodo in cui alla villa, la casa, insomma, la Pastora di Fondi, c'erano delle manifestazioni in cui intervenivano artisti, attori e personaggi della cultura e dello spettacolo, e Toni è sempre stato protagonista e ha fatto da collegamento tra questi mondi, quindi tra quelli artistici più specifici che ci rappresentavano e invece quelli dello spettacolo che lui conosce bene e che interpreta da molti anni con questa grande capacità e grande sensibilità. Per cui, quanti anni sono che ci conosciamo, Toni? Tu lo sai ricostruire? Alla fine degli anni 60. Alla fine degli anni 60, quindi proprio una storia lunghissima e un percorso carino. Comunque, come lui ha accennato lui stesso, lui abbraccia moltissimi campi, moltissime situazioni, e questo lo scopriremo nella serata che si viene ad avviare e che affido ai due grandi interpreti, e ringraziandovi ancora della vostra presenza e partecipazione. Sì. Ecco, io volevo fare una piccola precisazione. Il protagonista al Fondi la Pastora non ero io, era Domenico Purificato. Io ho un solo merito, un solo vanto, di essere riuscito a fare indossare il costume e la maschera di Pulcinella a Domenico Purificato. E ricordo che era una sera d'estate, lì ha detto, Pino ha parlato di artisti, di intellettuali, ma c'erano anche uomini politici importantissimi, di cui non voglio fare nome, ma di diversi partiti, tutti affratellati in quella occasione. Allora io mi avvicinai con molta, dico, non so Domenico che mi dice, senti, io ho portato il mio costume con la maschera. Dice, perché no? Perché lui da attore, voleva fare attore poi in effetti, no? Amava Pulcinella, aveva fatto i quali io sono innamorato della morte di Pulcinella all'assedio di Gaeta. E lui disse, aspetta, poi vediamo i figli che dicono. E quindi dico, perché no? E lui uscì, mentre io cantavo Palomella, Zomba e Vola, la canzone di Pulcinella, lui uscì da dietro una siepe, facendo Pulcinella, e la gente non capiva. Poi si è tradito perché dalla cuffia, dal cupolone, usciva una piccola ciocchetta di capelli grigio, bianco, grigi, e allora tutti hanno capito di chi si trattava. È nata mezzo mare, Michelemma, Michelemma, è nata mezzo mare, Michelemma, Michelemma. Oi nascarola, oi nascarola, oi nascarola, oi nascarola. Liturca San Giovanni, Michelemma, Michelemma, liturca San Giovanni, Michelemma, Michelemma. A riposare, a riposare, a riposare, a riposare. La cimma, Michelemma, Michelemma, chi può
la CMG, Michelemma, Michelemma, per lo steppone, per lo steppone, per lo steppone, per lo steppone. Via Tacchi la vince, Michelemma, Michelemma, via Tacchi la vince, Michelemma, Michelemma, Costa figliola, Costa figliola, Costa figliola, Costa figliola. Sta figliola che figlia Michelemma, Michelemma, sta figliola che figlia Michelemma, Michelemma. Oi te notaro, oi te notaro, oi te notaro, oi te notaro. E pitta porterà Michelemma, Michelemma, e pitta porterà Michelemma, Michelemma. Stellariana, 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 Stellariana. Fa morire la manda, Michelemma, Michelemma, fa morire la manda, Michelemma, Michelemma. A tu,